Premessa. Ho meditato la ballata Il fior che il valor perde del boccaccio, una famosa ballata musicata che a quel tempo era famosa come una canzone ai nostri giorni lo può essere. E io ho scritto riprendendo alcuni versi di questa ballata ma naturalmente la poesia è mia. Il fior della vita. Chi il primo fior del primo amore perde grigia fa l'età sua più verde e quando grigio si fa il suo capello rimpiange quell'amore suo bello. Mai non si rinverde il fior della vita fior che dura men che non sia passata l'ora d'una primavera fiorita. Chi perde il tempo ed acquistarlo spera in men che non si dica si ritrova giunto all'ultima sua sera. Nessun di noi è primavera. il tempo giovenile ci sfugge assai prima di quanto creder potevamo ed è così che ci ritroviamo ben presto come non volevamo già con qualche capello grigio in testa e col pensiero che più ci molesta. Che il morir più s'avvicina quanto più lo sfiorir di nostra vita ci appare ogni giorno più che declina.